Buonasera, benvenuti a questa edizione del nostro telegiornale. Vediamo insieme i principali titoli. Cittadini esasperati a Catania, mancano luce e acqua in gran parte della città. Il grande caldo e i maggiori consumi mandano in tilt le cabine elettriche. Alcuni residenti scendono in strada e bloccano un intero quartiere. Il sindaco Trantino intima all'Enel tempi certi per la soluzione della criticità e vara un'ordinanza per aiutare i cittadini in difficoltà. Alle ciminiere in luoghi climatizzati un centro di assistenza, ma attualmente, dicono i tecnici, non è possibile fare previsioni sui tempi di ripristino del servizio. A una settimana dall'incendio che ha colpito l'aeroporto di Catania, il ministro Urso parla di situazione intollerabile. Resta critica la condizione dei passeggeri in partenza, difficili anche i collegamenti verso gli altri aeroporti, in sofferenza per avere visto triplicare il traffico. Il ministro Salvini convoca un tavolo. Il presidente Schifani dice polemiche sterili. Il caldo non dà tregua. Oggi alle 13 a Monte Sant'Anastasia, nel Catanese, il termometro ha raggiunto i 47 gradi, il massimo in Sicilia, secondo i dati della Protezione Civile regionale. Una domenica da bollino rosso per le ondate di calore, in tanti hanno scelto un bagno al mare per trovare ristoro. E il caldo torrido pesa anche sull'agricoltura. Bruciano frutta e verdura in tutta l'isola, mentre Coldiretti fa la conta dei danni. Un abito diverso contro ogni pregiudizio. A Montedoro, nel Nisseno, in passerella le creazioni della sartoria sociale delle donne vittime di violenza. Calcio, primo giorno di ritiro per il Catania Zafferana, il Palermo rimonta i 2 gol subiti e chiude con un buon pari l'amichevole contro il Bologna. E come avete sentito dai titoli, è emergenza a Catania per la mancanza di acqua e luce. Il sindaco Trantino ha chiesto all'Enel risposte immediate. Da parte sua, Enel Distribuzione ha fatto sapere che i tecnici stanno operando in condizioni di difficoltà climatica eccezionale, con temperatura dell'asfalto che sfiora ormai da alcune settimane i 50 gradi. I blackout provocano anche l'interruzione della distribuzione dell'acqua in gran parte della città e non è possibile attualmente fare previsioni sui tempi di ripristino. Nel frattempo Trantino ha emanato anche un'ordinanza a tutela delle persone fragili e bisognose, ma ci racconta tutto Angelo Gaiano. I cavi elettrici sotterranei danneggiati sarebbero all'origine dei continui blackout che stanno mettendo in ginocchio Catania e la sua provincia. E Distribuzione, dopo l'intervento del sindaco Trantino, che chiedeva soluzioni immediate, spiega in una nota che sta operando in condizioni di emergenza climatica eccezionale, con temperature dell'asfalto che sfiora ormai da alcune settimane i 50 gradi. Questo, prosegue ancora la nota di E-Distribuzione, ha provocato il danneggiamento dei cavi interrati. La gestione dell'emergenza è affidata, evidenzia E-Distribuzione, ad una task force composta da 420 tecnici, ed i blackout provocano anche l'interruzione della distribuzione dell'acqua in diverse zone di Catania. La città di Catania, sottolinea Sidra, che serve il 60% delle utenze cittadine, rischia di rimanere senza acqua e non è possibile fare previsioni sui tempi di ripristino del servizio idrico, in quanto questi dipendono proprio dal ripristino invece del servizio elettrico da parte proprio di E-Distribuzione. La situazione è comunque monitorata dalla Protezione Civile. Tornando all'unità di crisi istituita a Palazzo degli Elefanti, il sindaco Trantino ha emanato un'ordinanza che prevede, fino alla cessata emergenza, il proseguo delle attività del Centro Operativo Comunale di Protezione Civile con numero di emergenza 095 48 40 00. Inoltre le ciminiere saranno adibite con locali climatizzati in un centro per ospitare i soggetti fragili. Abbiamo anche noi attivato le ciminiere affinché i nostri concittadini, ma aggiungo, visto che sono anche sindaco della città metropolitana, i cittadini della provincia possano eventualmente trovare riparo, visto che abbiamo condizionato gli ambienti. Secondo le disposizioni, le farmacie ospedaliere e quelle di comunità dovranno provvedere alla conservazione o sostituzione dei farmaci distribuiti e soggetti a deterioramento se non conservati in maniera corretta. Le associazioni di volontariato, Protezione Civile e Croce Rossa Italiana dovranno assistere i soggetti fragili anche per la fornitura di prima assistenza di pasti e bevande. Inoltre verrà attivato un servizio di trasporto per persone fragili attraverso l'ausilio della società AMTS, che garantirà ciò con i propri mezzi di servizio. Una situazione evidentemente molto difficile, tanto che i cittadini sono esasperati e sono scesi in piazza a protestare. Oggi siamo andati a Vulcania, dove centinaia di persone denunciano gravi disagi dalla mancanza di acqua e luce. In via Maltese a Cibali in serata sono intervenuti anche il sindaco e il prefetto. Sentiamo Emanuela Corsi.
Ancora disagi e disservizi per centinaia di catanesi da giorni senza luce né acqua. Il caldo non molla la sua presa. Le alte temperature e i maggiori consumi energetici stanno mandando in tilt le cabine elettriche della città e sono sempre più frequenti i distacchi di luce e conseguentemente di acqua. In via Vitaliano Brancati, zona Vulcania, centinaia di famiglie sono esasperate. Sono state delle giornate in cui non solo non si è potuto dormire, ma ci sono stati gravi problemi di salute anche per molti anziani che vivono in questa zona, che sono allettati e che ovviamente senza condizionatore sono stati malissimo. Chi può sceglie di abbandonare la propria abitazione. Noi siamo stati costretti a scappare di casa perché abbiamo 2 cani, poi anche mia suocera di 90 anni segregata a casa senza nessuno che la poteva aiutare, ascensore bloccato, una situazione veramente drammatica. Quindi in tanti avete lasciato le vostre abitazioni? Siamo stati costretti a lasciare l'abitazione, siamo andati noi in ufficio. Residenti al buio, mentre ci raccontano sulla pubblica via balzano agli occhi luminosissimi cartelloni pubblicitari. Bastava affacciarsi dal balcone per vedere la pubblica via illuminata regolarmente, soprattutto anche illuminazioni che in quel momento potevano essere assolutamente superflue, come quelle degli esercizi pubblici, illuminavano a giorno la città. Intanto ieri pomeriggio in via Maltese a Cibali i residenti hanno bloccato il quartiere in segno di protesta. Paghiamo i nostri diritti, paghiamo le bollette, vogliamo i nostri diritti, siamo abbandonati. Grazie all'intervento del sindaco Trantino e del prefetto Librizzi, i tecnici dell'Enel hanno effettuato un intervento tampone nella cabina della zona per ridare la corrente elettrica a queste 160 famiglie da 5 giorni rimaste al buio e senza acqua. Blackout che interessano anche altri comuni della Sicilia. A Siracusa c'è un'ANSA uscita in questo momento, è in corso un doppio guasto su un cavo interrato che causa la disalimentazione anche dei clienti che precedentemente erano stati rialimentati tramite il posizionamento e l'utilizzo di un cavo attrezzo. È in corso la stesura di un ulteriore cavo che dovrebbe consentire a breve di rialimentare la maggior parte dei clienti interessati. Insomma, anche di questo ci occuperemo nelle prossime edizioni. Da una emergenza intanto passiamo a un'altra, a quella dell'aeroporto di Catania, dove la situazione è ancora rovente. Passeggeri sempre più esasperati, sballottati da uno scalo all'altro, incertezze sui voli e anche sugli stessi trasferimenti in pullman. Dopo l'incendio che ha imposto la chiusura del Terminal A si lavora per la bonifica, ma non c'è certezza sulla reale data di riapertura dello scalo. Ad ora attivo il Terminal C, che però muove solo pochi voli l'ora e scoppia la polemica politica sulla caduta d'immagine dell'intera isola. Sentiamo Desiree Ferlito. Il vice premier e ministro delle infrastrutture e trasporti Matteo Salvini convocherà al più presto tutti i soggetti interessati alla gestione dell'aeroporto di Catania per accelerare il ritorno alla normalità. Dopo una settimana dall'incendio che ha reso inagibile il Terminal A dell'aerostazione di Fontanarossa, rimane ancora drammatica la situazione attorno allo scalo, soprattutto per i passeggeri sempre più esasperati, che continuano a essere sballottati da un aeroporto all'altro con i voli dirottati a Comiso, Palermo o Trapani, con poco preavviso e senza troppe spiegazioni. A volte senza neanche un puntuale shuttle per il trasferimento. Io dovevo partire da Catania, ma prima mi hanno detto che dovevo partire da Trapani e quando stavo per prendere un Airbnb, cambiare tutto il viaggio, mi hanno cancellato l'aereo e l'ho dovuto ricomprare lo stesso aereo che stavo per prendere, più costoso, e sempre partendo da Trapani, io che abito a Palazzolo Acreide. Al Terminal A si lavora per la bonifica, ma al momento non si trasloca a Siconella. Si cerca di potenziare il Terminal C. Montata la tensostruttura che accoglie all'ingresso i passeggeri in partenza, l'obiettivo è di ottenere da ENAC il via libera per poter schedulare più movimenti rispetto ai 4 attualmente possibili. Nessuno si sbilancia sui tempi per il ritorno alla piena operatività dello scalo. Di certo sembra allontanarsi l'ipotesi del 25 luglio, mentre faticano anche gli altri aeroporti costretti a un super lavoro per accogliere i voli ex Catania. E se da un lato scoppia il caso dell'emergenza bagagli da riconsegnare, dall'altra parte si infiamma la polemica politica. Il ministro Adolfo Urso parla di situazione intollerabile. Il danno, dice, è grave, non solo sul campo turistico, ma per quello reputazionale che rischia di perdurare nel tempo. La replica del presidente Schifani, polemiche sterili. Intanto a conti fatti, Asso Esercenti Sicilia stima una perdita di circa 40 milioni di euro al giorno, soprattutto nell'indotto del trasporto e della filiera turistica.
E messe da parte le emergenze, in queste giornate di caldo da bollino rosso si scappa dalle città per cercare un po' di refrigerio al mare. E nei prossimi giorni attese temperature vicine ai 45 gradi. Veronica Barbarino. Non accenna a diminuire il caldo record in Sicilia e nel primo fine settimana di esodo estivo è allerta rossa della Protezione Civile. Bagnanti e turisti scappano dalle città e provano a combattere le elevate temperature riversandosi sulle località balneari. Siamo andati nelle spiagge di Punta Secca e Marina di Ragusa per capire se in riva al mare si trova refrigerio. L'acqua del mare restituisce un po' di fresco e anche un po' di, quando c'è un po' di ventilazione, questo aiuta moltissimo. Bagnarsi frequentemente, bagnare anche la testa fa bene. Al mare bene, in casa con l'aria condizionata perfetto. Catania si sta peggio perché c'è molto più caldo di qua. Qua anzi credo che sia piacevole. Un po' di venticello. Pensando che anche l'anno scorso ci sono stati ben 3 mesi di caldo torrido, speriamo di sopportarlo, ecco. Sudore, aria condizionata, acqua non finire e stando qua all'ombra. Col materassino, andando al mare, il climatizzatore a casa, questo è tutto quello che si può fare. Sì, il mare, più che altro il mare. Secondo le previsioni, i primi giorni della prossima settimana porteranno condizioni estreme, con temperature che potranno superare i 47 gradi, anche sulle aree dei comuni montani. A partire da mercoledì, l'ondata di calore dovrebbe invece attenuarsi. E riguardo alle temperature, oggi alle 13 a Motta Sant'Anastasia nel Catanese il termometro ha raggiunto i 47 gradi, il massimo in Sicilia secondo la Protezione Civile regionale. Alle 15.30 invece la temperatura più alta rilevata è stata a Borgo Pietrolupo con 47,1 gradi tra i comuni di Mineo e Ramacca, sempre nel Catanese. Alcuni termometri però di farmacie in alcune zone di Catania hanno segnato 48 gradi. E il caldo, questo caldo torrido, ha provocato e continua a provocare seri disagi anche all'agricoltura. Bruciano frutta e verdura in tutta l'isola, mentre Coldiretti fa la conta dei danni. Simona Mazzone. Il caldo torrido che Caronte ha portato in Sicilia non solo sta creando disagi alle persone ma anche agli allevamenti e alle coltivazioni. Bruciano frutta e verdura nei campi con la conseguente perdita del raccolto e la carenza di foraggio per gli animali. L'assessorato regionale all'agricoltura ha disposto che i consorzi di bonifica forniscano maggiori quantitativi d'acqua distribuita in diversi orari, ma i danni ci sono. Secondo Coldiretti non c'è ancora una stima precisa perché alcune zone dell'isola stanno soffrendo più di altre. Si registrano ulteriori danni per i raccolti attuali, ma anche il conseguente rischio di stress termico e di indebolimento delle colture, con ulteriori ripercussioni per le future produzioni. L'agricoltura è uno dei settori che patisce maggiormente l'ondata di calore. L'agricoltura è l'attività economica che purtroppo più di tutte vive quotidianamente le conseguenze meteorologiche con impatti economici e morali devastanti. Ad Agrigento caldo fatale per vigneti, frutteti e orti a secco e che dovrebbero essere irrigati con l'acqua del lago Arancio, ma che per motivi burocratici non è ancora utilizzata. E poi il latte, circa il 30% in meno a causa delle alte temperature. Le vacche non lasciano la stalla neanche per pascolare, animali provati, stanchi, assetati, se si considera che ognuno di loro beve oltre 100 litri di acqua al giorno contro i 70 in media. E purtroppo il caldo troppo spesso va a braccetto con le fiamme. 6 famiglie sono state sfollate a Caltanissetta a causa del grave incendio che ha lambito le case e che ha impegnato i vigili del fuoco e il corpo forestale nella vallata che da via Xiboli arriva fino al villaggio Santa Barbara. La Croce Rossa ha allestito un punto di ristoro con tende, panchine e acqua dove gli sfollati in tutta una ventina si sono rifocillati. Le alte temperature e il vento di scirocco hanno reso difficile domare le fiamme. Questa mattina il sindaco di Caltanissetta ha tuonato contro i proprietari terrieri che lasciano i propri poderi in stato di abbandono e ha annunciato provvedimenti. Divampati incendi anche in diverse zone del Palermitano, a San Giuseppe Jato la situazione più difficile.
E ci spostiamo a Lampedusa, dove invece è stato trasferito con il soccorso del 118 all'ospedale San Giovanni di Dio di Agrigento il 18enne sudanese che è rimasto ferito in maniera seria dopo la maxi rissa che è scoppiata all'alba all'hotspot di Lampedusa a causa del trauma cranico riportato con ferita. Non è in pericolo di vita, determinante per placare gli animi dei circa 100 migranti coinvolti nella rissa, quasi tutti minorenni, è stato l'intervento di un funzionario della questura che si è avvicinato e ha cercato il dialogo ed è così riuscito a riportare la calma fra le due diverse fazioni. Adesso c'è la pubblicità, torniamo subito dopo. Ed eccoci di rientro dalla pubblicità, ci spostiamo nel Messinese dove è quasi tutto pronto per la riapertura al transito delle auto della galleria nella tratta dell'autostrada A18 Messina-Catania, Letojanni, interessata da una frana 8 anni fa. Il giorno tanto atteso dovrebbe essere il 5 agosto. Francesco Triolo. Era il 5 ottobre 2015 quando il costone della collina di Letojanni venne giù travolgendo l'autostrada. Solo per un caso fortuito, in quel momento non passavano auto e fu evitata una tragedia, ma ci sono voluti 8 anni da quel crollo, con polemiche, ritardi, inchieste della magistratura per vedere la luce in fondo al tunnel, perché il 5 agosto, un sabato nel pomeriggio, dovrebbe essere riaperta la carreggiata Lato Monte, quella più colpita dalla frana, dove è stato necessario realizzare una galleria artificiale da 140 metri. Sta valutando col Consorzio Autostrade e con ovviamente i collaudatori le figure coinvolte se sia opportuno mantenere le due carreggiate aperte per il periodo estivo, che è il periodo di maggior flusso veicolare, e eventualmente poi riprendere i lavori subito dopo l'estate attraverso il consolidamento l'ultima parte di consolidamento che il lavoro necessita. Giovedì scorso il collaudatore, il direttore dei lavori, l'impresa che sta realizzando i lavori ed il responsabile del procedimento hanno effettuato un sopralluogo constatando come il cantiere stia procedendo a gran ritmo. A mancare infatti è davvero poco. Manca un pezzo di guardrail ad oggi, la segnaletica c'è, l'asfalto lo stanno completando, l'illuminazione delle gallerie è stata già fatta, credo che manchi un pezzo, un tratto di guardrail che verrà completato in questi giorni, proprio che è finalizzato alla riapertura totale della carreggiata. Insomma, attenderemo questo momento. Un abito diverso contro ogni pregiudizio, le creazioni della sartoria sociale delle donne vittime di violenza in Passerella a Montedoro, in provincia di Caltanissetta. Sentiamo Giusy Lazzara. Abiti speciali, quelli di Equo Dress, la sartoria sociale che riesce a trasformare i jeans dismessi da rifiuto ad outfit esclusivo. Modelle d'eccezione le donne vittime di violenza che hanno sfilato per Femminissima a Montedoro in provincia di Caltanissetta, la manifestazione organizzata dalla cooperativa sociale Etnos. Queste donne vittime di maltrattamenti hanno indossato per una volta un abito diverso contro ogni pregiudizio. Sì, è vero, coprivano il loro volto con una maschera per motivi di sicurezza, ma il loro sguardo era fiero, era pieno di dignità, quella dignità che anche loro hanno acquisito grazie a questa esperienza all'interno delle case rifugio, quella dignità che ha portato loro ad indossare questi abiti. Donne che si sono sentite un avanzo della società, però diventando ora consapevoli e affrontando la realtà delicata che alcune di loro hanno vissuto legato alla violenza di genere. Il fatto di invece camminare insieme, condividere insieme anche quell'odio profondo che sentono dentro, quel sentirsi inizialmente rifiuto, poi invece far nascere l'orgoglio di essere donna e il coraggio invece di essere per come si è, far uscire l'identità. Venire fuori da percorsi difficili si può e queste donne, superando ostacoli e pregiudizi, stanno tentando di rinascere. Adesso c'è la pubblicità, torniamo per parlare di calcio. Rieccoci di rientro dalla pubblicità, parliamo di sport, di calcio. Il Catania Zafferana Etnea ha dato avvio al ritiro precampionato. Sentiamo Marco Carli.
Immagini dal ritiro del Catania a Zafferana. I giocatori confermati dopo la galoppata vincente in Serie D della stagione scorsa. Chiarelle Beters, i cui accordi sono arrivati subito dopo, ma anche i volti nuovi. Da Chiricò agli annunci in serie degli ultimi giorni, Ladinetti, Rocca, Mazzotta, Zammarini, Bocic, a cui si aggiunge Popovic. Tabiani subito a colloquio con De Luca e Giovinco, 2 giocatori di cui si deve capire il destino. E poi il nuovo team manager Armando Pantanelli, Stefano Agressi, pronto a dare il suo contributo di esperienza istantanea dal ritiro, in attesa che venga completato l'organico con il portiere, 2 centrali difensivi, un attaccante che la Neri ha annunciato di categoria superiore e un altro esterno. Intanto sono anche i giorni delle prime dichiarazioni, quelle dell'attaccante esterno Bocic e del centrocampista Roberto Zammarini. L'importante è che io sono qua perché l'ho voluto, mi hanno voluto fortemente, ma la cosa più importante è che io volevo venire qua perché ci tengo. E volevo dire ai tifosi che suderò la maglia, è una promessa questo. Penso che la storia del Catania parla da sé e quando mi è arrivata l'offerta di venire a Catania non ci ho pensato un secondo, ho accettato subito e sono molto contento di essere qua. Gli allenamenti proseguiranno a Zafferana con 2 sedute giornaliere e andranno avanti fin quasi a Ferragosto, ma con la prospettiva di ultimare la preparazione alle pendici dell'Etna fino alle prime partite ufficiali per lasciare lo spazio necessario ai lavori che interessano il Massimino. Intanto il Palermo chiude la prima parte di ritiro pareggiando 2-2 con il Bologna, un'ottima reazione da parte dei rosanero che erano sotto di 2 gol e che hanno recuperato grazie alle reti di Damiani e Soleri. Marco Gullà. Da 2-0 a 2-2 con una reazione importante, il Palermo pareggia l'amichevole con il Bologna che si è giocata ieri a Rovereto. Un pari conquistato grazie a questo stupendo gol di Soleri, ma il risultato passa in secondo piano. Sono infatti palesi i miglioramenti della squadra dal punto di vista atletico e tattico. I rosa hanno tenuto testa al Bologna nonostante l'evidente differenza tecnica dei protagonisti in campo. Il centrocampo ha fornito indicazioni positive, Stulac sta aumentando i giri al motore, Vasic è un'ottima pedina di filtro, bene anche Segre. Certo, l'inizio della partita non è stato incoraggiante, il Bologna ha segnato subito con Barrov. Poi, dopo un primo tempo in cui i ritmi si sono abbassati, è arrivato nel secondo tempo il gol di Raimondo a fare il 2-0. La reazione del Palermo c'è stata, prima Damiani ad accorciare le distanze e poi il gran gol di Soleri a fare 2-2. Corini soddisfatto. Noi abbiamo la voglia di essere protagonisti, mi fa ridere chi pensa che dobbiamo esserlo solo noi. Io penso che saremo in 8-9 squadre a lottare per qualcosa di importante. Noi vogliamo ritagliarci il nostro spazio e sapendo che stiamo facendo un ottimo lavoro sono molto contento per il ritiro di queste 2 settimane di lavoro. Adesso riposeremo dopo il lavoro di domani mattina di scarico che faremo insieme, un paio di giorni saremo pronti tra Spiazzo e Pinzolo a continuare la nostra preparazione e farci trovare al meglio possibile all'inizio del campionato. Mercato in attesa degli sviluppi della vicenda societaria della Regina, di capire quale campionato disputerà. Il Palermo vorrebbe chiudere per uno tra Rivas e Di Chiara. L'attaccante honduregno sarebbe il più richiesto, ma su di lui ci sono anche Sampdoria, Empoli, Lecce, Sassuolo, Hellas e Genoa. Il telegiornale finisce qui, grazie per averci seguito, buon proseguimento di serata.